Crescono le preoccupazioni per i rincari delle tariffe decisi nella seduta di fine anno dal Consiglio di Amministrazione di Molise Acque. Aumenti retroattivi al 2016 che sfiorano il 35-40% del costo originario dell'acqua per comuni, usi, irrigui e industriali. Preavviso di una stangata che rischia di mettere in ginocchio la già pessima situazione di famiglie e aziende. A sollevare la questione è stato il consigliere regionale Gianluca Cefaratti. Io in qualche maniera ho scoperchiato probabilmente un pentolone. Nel momento in cui ho letto il provvedimento del Consiglio di Amministrazione di Molise Acque mi sono accorto degli effetti che quel provvedimento avrebbe comportato soprattutto sulle casse comunali ma anche dei fruitori dei servizi di Molise Acque. Quindi anche coloro i quali non sono enti locali ma fruiscono in qualche maniera dell'acqua che Molise Acque concede loro. E ne ho capito da subito la portata in termini economici devastante per le casse delle amministrazioni comunali e di conseguenza temo dei cittadini. Aspetto tutto da chiarire della vicenda è il preventivo assenso fornito a Molise Acque dall'Egam, l'ente preposto alla gestione del servizio idrico molisano, struttura della quale fanno parte i sindaci dei principali comuni molisani. Ma sono proprio i sindaci, paradossalmente, ad alzare adesso le barricate contro i rincari stabiliti da Molise Acque. Nel 2018 ci sono dei provvedimenti del commissario straordinario Egam che adotta dei provvedimenti e poi mi consenta, stranamente questi provvedimenti sono ricomparsi alla fine del 2021. Quando peraltro è stata costituita l'Egam con le rappresentanze dei territori e quindi con i sindaci di 10 realtà, ricordo le realtà più grandi che sono Campobasso, Boiano, Isernia, Termoli. Io non so se questo provvedimento è davvero passato in qualche maniera sottotraccia anche rispetto all'attenzione che gli amministratori locali dovrebbero mettere in queste cose qui. Però spero davvero che ci sia il tempo e il margine per recuperare questo provvedimento che sarebbe disastroso.